Vogliono sapere la mia vita Vogliono sapere la mia vita Vogliono sapere la mia storia Fanno a gara per dire la loro Come sempre esser vista qualcosa E sono tutti amici Sono un ragazzo come tanti che è partito da una periferia come tante con le sue canzoni che però non erano come tanti erano speciali e l'hanno portato a realizzare un sogno che sembrava quasi impossibile A livello di musicalità e di sound penso di aver rinnovato il modo di fare rap in Italia perché adesso bene o male dagli emergenti dai rapper già acclamati sento che comunque c'è una mia influenza